Parla di una ragazza che ho conosciuto, bellissima, con i suoi bellissimi riccioli neri, che qualche volta veniva a cantare anche insieme al mio chiodo fisso. Si chiamava Santina. Noi la chiamavamo Sandy, all'americana. E purtroppo non è più con noi, però è sempre presente nei miei ricordi. Così che a prima vista non mi girò la testa, ma mi sentivo attratto mentre mi allontanavo. Ma anche più lontano ti sentivo, tu eri un sogno tuo, trovare un'altra vita e un tipo strano. Quello che poi è accaduto vuole la sua importanza. La storia non si ferma sui temi più banali, non parla di interessi e di morali, racconta di chi cresce e guarda più lontano oltre le scale, lontano fino al mare col vento tramontano, la notte delle stelle che magiche si accendono, scompaiono. C'è l'isola Capri, ritorno alle radici, quel modo di parlare, quell'alba che ci colse più felici. Santina, non temere e guarda sempre avanti, se fossi più banale direi senza rimpianti, sei splendida con l'aria da severa che di colpo scompare quando alzi gli occhi in alto per pensare. Pensare è ancora bello, è il tempo tuo fratello, anche il prossimo inverno sarà compagno amico, col vento che avrai. Se col freddo avrai i piedi mannati, come dici sorridendo, saranno certamente riscaldati. È una nuova stagione dal sole che ritorna, ascolta primavera, c'è un'aria. Non ce la faccio. C'è una nuova emozione che ci prende, c'è gente che ci aspetta, andiamo ancora avanti, lo senti il vento caldo che gioca con i tuoi riccioli ribelli. Santina, non temere, sei bella come sempre, col viso da comunque appena un po' distante, con quel piccolo neo sopra il tuo naso che ti vorrei rubare insieme a tutto il resto da scoprire. Per questo io ti canto fingendomi un po' goffo, per farti anche sorridere su questo e tutto il resto. Ogni giorno è un altro giorno che scopriamo, ogni volta che cresciamo cancelliamo i nostri ieri con la mano. Ogni strada ha la sua strada e il suo destino, ogni vita ha il suo cammino e le strade si congiungono al destino. Grazie. Un bacio per Santina. Chi ci sta ascoltando?